Salmo 63. Alleluia. Dio sia lodato. Amen, alleluia. Oh Dio, tu sei il mio Dio. Io ti cerco dall'alba. Alleluia. Di te è assetata l'anima mia. Amen, alleluia. A te anela il mio corpo languente in arida terra, senza acqua. Così ti ho contemplato nel santuario per vedere la tua forza e la tua gloria. Poiché la tua bontà vale più della vita, le mie labbra ti loderanno. Così ti benedirò finché io viva Amen. e alzerò le mani invocando il tuo nome. L'anima mia sarà saziata come di midollo e di grasso, e la mia bocca ti loderà con labbra gioiose. Di te mi ricordo nel mio letto, a te penso nelle veglie notturne, poiché tu sei stato il mio aiuto, io esulto all'ombra delle tue ali. L'anima mia si lega a te per seguirti, la tua destra mi sostiene. Ma quanti cercano la rovina dell'anima mia sprofonderanno nelle parti più basse della terra. Saranno dati in balia della spada, saranno preda di sciacalli, ma il re si rallegrerà in Dio. Chiunque giura per lui si glorierà, perché ai bugiardi verrà chiusa la bocca. Amen. Alleluia. Amen. Accomodatevi, gloria a Dio. Alleluia. È un salmo di Davide, che Davide scrive quando era nel deserto di Giuda. Certe esperienze ci aiutano a riflettere. Certe esperienze che viviamo, anche dolorose, ci portano a pensare di più alle cose di Dio, vero? Alleluia. E Davide, quando si trova nel deserto, in arida terra, sperimenta che ha sete, ma non solo una sete fisica, il suo corpo ha bisogno di acqua, ma anche l'anima sua ha bisogno di essere dissetata. E rivolgendosi a Dio dice: «Oh Dio, tu sei il mio Dio. Alleluia. Io ti cerco dall'alba». Giusto il tempo per riposarsi, e subito il suo primo pensiero era cercare Dio. Amen. Alleluia. Ed egli riconosce che l'anima propria, l'anima sua, è assetata di Dio. Di te è assetata l'anima mia. Alleluia. Noi siamo assetati di Dio questa sera. Amen. Alleluia. Amen, amen. Riceviamo un piacere inspiegabile quando adoriamo il Signore. Alleluia. Soddisfazione. Ne proviamo soddisfazione quando Alleluia. poco fa abbiamo adorato il Signore. Gloria a Gesù. Sono stati dei bei momenti, vero? Amen. Alleluia. A te anela non solo l'anima mia, ma anche il mio corpo languente in arida terra senza acqua. Così, in questa condizione, ho contemplato nel tuo santuario. Ma io ho riflettuto, ma se era in terra arida, nel deserto, c'era un santuario lì? No. Però la presenza di Dio è ovunque. Amen. Amen, amen. Quando ci si riferisce al santuario, è trovare la dimora dell'Eterno, trovare la presenza di Dio, Amen. dove Dio dimora, entrare nel luogo della sua dimora. E Davide ci è riuscito, Alleluia. in un luogo ostile e in condizioni ostili. Lui può dire così, in questa situazione, con l'anima assetata e il corpo bisognoso d'acqua, in terra arida, così ho contemplato nel tuo santuario.
Alleluia, Gesù, alleluia. Gloria a Dio. Alleluia. Ma ci sono condizioni, momenti che possono impedirci di cercare la presenza di Dio? Io credo di no. Alleluia. A volte sento dirmi: ma sai fratello, sto attraversando un momento difficile. Mi viene da rispondere: guarda fratello, non solo tu attraversi momenti difficili, io attraverso momenti difficili, tutti attraversiamo momenti difficili, ma nessun momento difficile mi può impedire di entrare nel luogo della dimora dell'Eterno. In un deserto, solo, bisognoso d'acqua, Davide ha trovato la presenza di Dio. Quel deserto era diventato il santuario di Dio. E quindi quel luogo arido è stato trasformato in un luogo pieno di refrigerio, Alleluia. principalmente per l'anima sua. Ma sono convinto che anche il Signore ha benedetto anche il suo corpo facendogli trovare anche dell'acqua. Ma Davide si preoccupa di cercare il Signore dall'alba. Signore, io ti cerco. Alleluia. Non vogliamo stancarci di cercare il Signore. Amen. Amen. È vero che ogni cosa nella vita quotidiana richiede la nostra attenzione, il nostro tempo, il nostro impegno, ma c'è un momento anche per il Signore. Amen. Cerchiamo il Signore Gesù. ed Egli ci dissederà. Amen. Alleluia. La tua bontà vale più della vita. Ricevere, sentire la bontà del Signore, il suo favore, è più importante di continuare a vivere in questa terra. Davide forse era in grado di capire che in quel momento poteva anche morire. Era nel deserto, in un luogo arido, senza niente e nessuno, solo. Però la bontà del Signore, il suo favore, la sua presenza, vale più di continuare a vivere in questa terra. Possiamo dire amen. È importante vivere su questa terra. Amen. Se Dio ci dà da vivere, gloria a Dio. Ma c'è qualcosa di più importante di questa vita. È il favore di Dio. La tua bontà vale più della vita. Le mie labbra ti loderanno. Così ti benedirò finché io viva. Che bella questa determinazione. Signore, io ti servirò tutti i giorni della mia vita. Alleluia. Vuol dire che tutti i giorni della tua vita sono impegnati a benedire il Signore. Amen. E non solo quando tutto ti va bene, ma anche quando puoi ritrovarti nel deserto, come si è trovato anche Davide nel deserto, in terra arida. Alleluia. Quando si ha la presenza di Dio nella propria vita, si ha la certezza di essere saziati. Difatti Davide dice: l'anima mia sarà saziata come di midollo e di grasso. Grasso riempie, vero? Il midollo sazia. C'è cibo più succulento del cibo del Signore? C'è un cibo che può veramente darci quelle vitamine, quelle proteine, quello di cui abbiamo di bisogno. A parte il cibo fisico, materiale, c'è un cibo spirituale che dobbiamo mangiare. Alleluia. Dobbiamo cibarci della parola di Dio. Amen. Gloria al Signore. L'anima mia si lega a te per seguirti. Ti senti legato a Dio? Alleluia, Gesù. E se non ti senti legato a Dio, se vuoi, legati a Dio. Amen. Non sarà Lui a legarti a sé, ma Lui ti lascia libero. Se vuoi, legati a me, dice il Signore.
che io non ti lascerò più andare via. Alleluia Gesù. È una decisione personale, dipende da noi. L'anima mia si lega a te, Signore. A me? Attenzione, Davide non dice tu hai legato l'anima mia. Noi siamo sempre liberi. Amen. E non c'è amore più grande di quello della libertà di poter scegliere. È vero? Amen. Ci ha costretto il Signore ad amarlo? No. Ma io riconosco di avere bisogno di amare il Signore. Amen. Perciò scelgo di legarmi a Lui, Alleluia. al bene supremo. Alleluia. Non c'è bene più grande del Signore. Amen. Ed è per questo che desidero la stessa cosa per coloro che io amo. Amen. Ci troviamo d'accordo, vero? Per i nostri cari, i nostri familiari. Signore, fa che si leghino a te. Alleluia. Alleluia. Davide aveva dei nemici, però il Signore lo ha sempre liberato da ogni nemico. Alleluia. Pur non volendo avere nemici, si è fatto tanti nemici. Forse per la sua posizione, di essere il re di Israele, non lo so, ma ha avuto tanti nemici, tanti hanno ambito al suo posto, persino i figli. Ma il Signore lo ha sempre liberato. Perché è scritto che Davide aveva un cuore secondo quello di Dio. Sicuramente non è stata una persona perfetta, ma Davide è speciale. Se studiamo Davide, guardate, è una bella figura, ci innamoriamo di questa figura di Davide che poi ci porta anche alla figura di Cristo. Non era una persona perfetta, ha sbagliato, però sapeva riconoscere i propri errori. Amen. Non si è mai presentato davanti a Dio in modo perfetto, come dire io merito, io sono perfetto, no? Ha sempre riconosciuto i propri errori e ha sempre accettato la volontà di Dio nella propria vita. Amen. Amen. Alleluia. Per questo Davide può dire: quanti cercano la rovina dell'anima mia sprofonderanno nelle parti più basse della terra. Che più le persone odiavano Davide e più non potevano ottenere quello che si erano prefissati contro Davide, perché Dio sa liberare i suoi figli. Dio è fedele. E come è stato fedele con Davide, suo servo, sarà fedele anche con noi. Amen. Amen. Alleluia. Solo vogliamo riconoscere di avere bisogno del Signore, Amen. che solo da Lui possiamo ricevere quell'acqua che disseta. Alleluia Gesù. E oggi più che mai si parla di luoghi aridi, il mondo, dice, sta diventando arido, l'acqua viene a mancare, forse verrà a mancare l'acqua in questa terra, ma io prego il Signore dicendogli: Signore, non fammi mancare mai dell'acqua tua. Amen. Amen. Alleluia, gloria al Signore. Vogliamo cantare un cantico e dopo vogliamo pregare.